I nuovi rete Roma! E dai, io! Yeah, io! Voi! Ti ho detto vai, vattene cazzo, vai. Perché non mi hai ammazzato? A questa struzzata mi hai fatto scomodare. Perché non mi hai sparato, Spatini? Non lo so. Che cazzo di risposta è, non lo so? Oh, dai meglio, non me li è. Non starei simpatico? Perché non mi vuoi stare simpatico? Sì, sì. Pure te mi è stato simpatico. Se va così, te stai a mettere contro il tuo fratello. Ma perché te è al posto mio che avresti fatto? Avresti ammazzato? Te fuma, va. Ma ancora? Questa cosa mi fa schifo, dai. Oh, è una cannetta, mica è droga. Tu potresti rilasciare ogni tanto, sempre il suo miso. Sembra pure buono questo, chuzzingato. Del merda. Bravo. Ma infatti abbiamo da un'altra parte. con il loro il tuo giro. Sì, non lo so. Un, cioè. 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 Eh, ma no! Te invece che la sposina come va? Tutto a posto. Non ti piace, eh? E ora? Come cazzo fai? Quella la ti viene tutta la vita, eh? Mi ne pena mai. Ma che cazzo stai fa? Sta fa bene la pelle, vuol dire. Ma che cazzo stai fa? Eh, quanto volete fare? Ma se ti fa una cosa, mettiamola sulla schiena che ci arriva. Che? Mettami questa cosa. Guardando te l'ho portato, ma che andava a chissare un po' questo cosiddio? Ecco, ho messo. Grazie. Giro il petami, tu? No, a me non c'è. Eh, guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda che pelle che ti viene. Guarda che roba. Guarda, devo andare a prendere il petto. No, ma ci andiamo 10 minuti di rilasso. Dai, oh. Oh, un attimo. Ci ho messo mezz'ora per trovare la cucina, pare il labirinto a questo posto. Tiè. Senti che ti mangi. Ho fatto con niente, eh? Ma che? Aioia e peperoncini. Mmm. Molta c'è quanto pizzi, caspati. Che ne sta mai a te che ha messo la peperoncina, te lo do regalto. La patata non voglio, c'ha bisogno. Due a tutti. Qui si stanno male sulio. Torni da di nuovo, ma è un altro peperoncino. È una fornita. Oggi si spessi le roto. Eccoci, perfetto. Questa è svedese, le tulle a curvata, leggera, indistruttibile. Su le difensi d'alciuno, che è per me, leggera... Te hai il divano, ma tutto è cambiato la vita. Sì, va bene, la storia è qui. Sì. Pura a mia è cambiata. E te ci sei sempre stato? Non mi ha accennato mai. Manco quando c'è stato a capi un cazzo, non mi hanno raffa il culo. Stavo io bene, sbagli. Davvero. Come ti dice mai? Non mi ha accennato mai. Non mi ha accennato mai. Hai ragione, non so abbastanza l'uomo. Era meglio se diceva a tutti che soffrono. Non lo ammazzava, non lo faceva qui niente. Qu'è gente sentiva? Ma c'è ben su io. Non so abbastanza l'uomo. Poi t'aspetto zù. Non è l'arrivo, non è l'arrivo. non è niente Niente ti hai fatto un cazzo Ti hai fatto un cazzo Ma ti ho portato a casa Andiamo a casa E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero